Di Stefano Schirò, Medea, Pasolini. Medea inghiotta l'azzurro e le forme isteriche della natura in quegli occhi lirici, forti di una immensa Grecia. Lei aurea filigrana, lei manto blu, lei natura isterica, lei preghiera, essa stessa tempio, urlo, vello, affresco sbiadito, croce, arcata, rito e ciondolo, sandalo, unguento, tutto amore.